E salve a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale e benvenuti in questo mio nuovo video tutorial. In questo video parliamo di due misteriose impostazioni in Windows che potrebbero avere un certo impatto sulla velocità di rete internet, velocizzandola del 20%. Si tratta di configurazioni predefinite che limitano la larghezza di banda disponibile, ossia il tasso al quale i dati viaggiano avanti e indietro dal computer. La prima opzione di cui sto parlando è quella che limita la larghezza di banda riservabile dal sistema, in modo da impedire che il 20% della larghezza di banda venga persa perché è riservata alla QoS. Come vedremo, questa affermazione è però non corretta. La seconda opzione invece serve a disattivare il livello regolazione automatica finestra ricezione o autotuning, che se abilitato potrebbe rallentare la velocità della vostra connessione ad internet. Partiamo dalla prima opzione su come evitare che la larghezza di banda sia limitata. In tutte le versioni di Windows, da Windows XP fino a Windows 10, Windows 7 e Windows 8, nelle versioni Professional ed Enterprise e tutte quelle non Home, dovete andare su Start e digitare Esegui, oppure premere il tasto Windows più R, è indifferente. Nello spazio vuoto digita il seguente comando: gpedit.msc e premi invio per accedere all'editor criteri di gruppo locali. Dal menu a sinistra andare in configurazioni computer, modelli amministrativi, rete e infine su utilità di pianificazione pacchetti QIS. Sul lato destro cliccate due volte su limita la larghezza di banda riservabile e nella schermata che compare attivare l'opzione e sotto mettere 0 come limite della larghezza di banda. Se rimane non configurato o disattivato, Windows riserverà il 20% di banda al servizio QIS. In realtà comunque, contrariamente rispetto a quanto riportano blog e siti incompetenti, questa modifica dovrebbe avere un impatto trascurabile sulla maggior parte dei computer, perché il 100% della larghezza di banda della rete rimane sempre disponibile e condivisa da tutti i programmi, a meno che non capiti che un programma richieda specificamente la priorità nell'uso della banda. Questa larghezza di banda che sembra riservata è quindi sempre disponibile per il PC, a meno che non ci sia un programma speciale che la richieda. Modificare questa opzione può quindi portare ad un rallentamento dell'unico programma che fa questa richiesta di banda riservata, ossia Windows Update. Questo non lo dico io, ma la Microsoft stessa. Per modificare la stessa opzione in Windows Home, dove gpedit.msc non esiste, bisogna aprire l'editor delle chiavi di registro. Vai quindi su Start e digita Esegui, oppure come ho detto già prima, premi contemporaneamente i tasti Windows più R. Nello spazio vuoto eseguite il comando regedit, così da accedere all'editor delle chiavi di registro. Una volta dentro navigate il seguente percorso: HK Local Machine, Software, Policies, Microsoft, Windows e infine su PSChed. Sul lato destro impostare la chiave PSChed con valore 0. Se non esiste bisognerà crearla. Quindi cliccate con il tasto destro del mouse su una parte vuota e dal menu a tendina scegliere nuovo valore di Word 32 bit e rinominatela PSChed con valore 0. Provate a controllare la velocità di internet prima e dopo la modifica per vedere se effettivamente vale la pena eseguire questa operazione. La seconda opzione che limita la velocità di internet in Windows è quella dell'autoregolazione o autotuning. Per verificare che sia attiva, aprite il prompt dei comandi, quindi vai su Start, cercate il prompt dei comandi scrivendo la parola CMD e una volta trovato cliccateci sopra con il tasto destro del mouse ed eseguitelo con i diritti di amministratore. Nella finestra DOS digitate il seguente comando, netsh interface tcp show global ed eseguitelo premendo invio. Una volta fatto è necessario cercare la voce livello regolazione automatica finestra ricezione e se sta su enable o comunque presente la voce normal disattivatelo eseguendo il seguente comando, netsh int tcp set global autotuning level uguale disabled. Se volete invece riattivarlo dovete usare il seguente comando, netsh int tcp set global autotuning level uguale normal. Anche in questo caso provate lo speed test di internet per vedere se migliora o non cambia nulla. Se vi piacciono comunque questi esperimenti e trucchetti, vi invito a lasciare un bel mi piace al video, commentare e iscrivervi al canale attivando la campanella delle notifiche presente lì di fianco, così da non perdervi i miei prossimi video.
Ma prima di concludere con il video, vi invito ad unirvi al mio canale Telegram, all'interno della quale ogni giorno vengono pubblicate super offerte, codici sconto esclusivi ed errori di prezzo veramente assurdi. Vi lascerò comunque il link in descrizione. Con questo il video è giunto al termine, ci vediamo ad un prossimo video. Ciao!